Ciao a tutti amici di Matto Scacco, ben ritrovati, siamo subito pronti per vedere una nuova interessante partita giocata pochi giorni fa all'interno della competizione forse più importante e più bella dell'anno, la FIDE World Cup. Ok, fino a questo momento, perché poi nel mese di novembre e dicembre ci sarà il campionato del mondo individuale. La FIDE World Cup è una competizione internazionale tra i migliori giocatori del mondo, infatti lo stesso Magnus Carlsen gioca la competizione, insieme a lui anche Caruana, Ghiri e molti altri. In cosa consiste? È un torneo a eliminazione diretta, quindi si giocano due partite, una da bianco, una da nero, e al meglio delle due partite si passa il turno. In caso di pareggio poi ci sono gli spareggi rapidi. La partita che vi propongo è stata giocata al primo turno tra il grande maestro Andersen 2579 contro il suo avversario pari categoria, il grande maestro Salinas Herrera. Inizia così, in modo tranquillo, cavallo F3, D5 e a questo punto dopo E3, cavallo F6, C4. E non è ancora così semplice capire che tipo di direzione stiamo prendendo, che tipo di apertura vedremo, perché dipenderà un po' da come continuerà il bianco. Intanto il nero ha giocato in modo molto solido cercando di creare direi questa piccola montagna capitanata con la punta di D5, quindi questa struttura è veramente solida. E quando giochiamo questa struttura spesso rientriamo in temi tipo dell'apertura slava, e quindi questo pedone D5 è molto forte e questo alfiere di Casabianche è il pezzo peggiore, tra virgolette, colui che deve essere collocato meglio, e è quello che soffre un po' di più durante il corso delle partite. La partita prosegue, B3 sulla scacchiera, a questo punto alfiere D6 e dopo D4 arrocco. Che tipo di posizione stiamo giocando? Probabilmente siamo in una slava, anzi sicuramente siamo in una slava, e Donna C2 è una mossa abbastanza tipica, è quella che poi potremmo considerare una mossa meno comune dopo il cavallo di 7 del nero, e alfiere 2 che è una mossa poco comune. Chiaramente ha delle idee, stiamo parlando di giocatori professionisti che hanno sicuramente preparato, cercato di spulciare nel proprio database e cercare di avere maggiori informazioni possibili contro il proprio avversario, e quindi ogni mossa è abbastanza ponderata, preparata, e soprattutto nella fase iniziale dell'apertura. Dicevo prima, uno dei problemi del nero è senz'altro questa alfiere in C8. Come lo facciamo giocare? La manovra tipica è questa: B6 che è stata giocata a rocco corto, dunque alfiere B7. Il bianco completa lo sviluppo con l'alfiere e adesso non resta altro che mettere in comunicazione tra loro le torri. Dunque donna E7 riesce in questo, crea anche una piccola coordinazione donna-alfiere, la tipica batteria che in questo caso prima o poi potrebbe cercare di eliminare l'alfiere in fianchetto del bianco. Torre di 1 per il bianco, torre di 8, e a questo punto la posizione raggiunta è proprio questa che vedete di fronte. Perché ho colorato di azzurro tutti questi pezzi? Beh, questi sono pezzi che si trovano vicini tra loro, e quindi solitamente quando i pezzi si trovano vicini tra loro, tempo fa in un altro video dicevo, quando i vostri pezzi si trovano all'interno del palmo della vostra mano, vuol dire che qualcosa è andato storto, vuol dire che si tolgono spazi a vicenda, non abbiamo creato armonia, ed effettivamente questi pezzi del nero si stanno togliendo spazio tra loro. Dunque, come deve risolvere questo problema il nero? Cercando di liberare e dare spazio proprio a qualcuno di questi pezzi, in primis senz'altro l'alfiere di Casabianche. E dopo questa rottura in C5, rottura intendo spinta di pedone che va verso il centro e cerca di rompere il centro del bianco, il controllo del bianco, la mossa tipica del bianco stesso è questa cattura in D5 per cercare di creare un pedone isolato. In che modo creerò il pedone isolato? Intanto la cattura in D5 è importante per evitare che il mio avversario possa prendere di pezzo, e potrebbe anche prendere di cavallo, ma in questo caso ricambio, e se lui mi prenderà dell'alfiere io sono abbastanza soddisfatto della posizione raggiunta, perché mi ritrovo con due pedoni lì proprio al centro della scacchiera. Tra l'altro una posizione molto dinamica, perché poi il bianco deciderà se spingere in E5, se spingere in D5, se stare fermo, e immaginate quanto possa essere complesso per il nero immaginare tutte queste variabili. La partita dunque continua, pedone per D5, pedone per D5, il nero è consapevole che prima o poi il bianco vuole creare questo pedone isolato, ma la cattura di pedone è senz'altro la migliore. Per quale motivo? Perché, se vi ricordate, prima ha coordinato i pezzi sulla colonna centrale, quindi con la cattura di pedone rapidamente li portiamo in gioco. G3 sulla scacchiera. G3 è una mossa logica, perché prima o poi questo cavallo si sposterà verso il centro, il
il ruolo del cavallo, diciamo il sogno ideale del cavallo è quello di bloccare un pedone isolato e soprattutto lì al centro della scacchiera, perché il cavallo bloccatore gioca sia in attacco che in difesa. E G3 diventa necessario perché quando questo cavallo andrà via, ciò che accade è che il nero non se lo farà chiedere due volte, coordina rapidamente i propri pezzi contro il rock avversario e ci sarà sempre quel tema tipo alfiere per H2, il tipico tema del sacrificio greco, dono greco, in cui si coordinano alfiere, cavallo, donna contro il re avversario. Torre C8 sulla scacchiera. Torre C8 mossa logica, indirettamente voglio giocare anche contro la donna del mio avversario. A questo punto il bianco gioca una mossa molto bella, alfiere H3, inchiodando il cavallo avversario, rendendo un po' lo sviluppo più complicato. Pedone cattura in D4, cavallo riprende. Il bianco soddisfatto, in fondo voleva creare un pedone isolato, ci è riuscito, voleva bloccare il pedone isolato con un cavallo, beh, l'ha fatto, e allora qui il bianco può essere soddisfatto della posizione raggiunta. Come giocare quando abbiamo un pedone isolato? Sicuramente dovremmo cercare di avere iniziativa. I miei pezzi devono giocare, devo evitare le semplificazioni, ma devo cercare di attaccare. Dunque, alfiere B4, coordino i primi pezzi contro C3. Il bianco ripiega indietro, quindi fa una mossa difensiva, ma attenzione, come vedete in questo momento, in questa posizione, quel pedone D5 è un target, un obiettivo, lo voglio attaccare, ci sono riuscito con la torre, magari prima o poi l'attacco con il cavallo, quindi attenzione perché poi di fatto le semplificazioni aiutano sempre chi ha una struttura pedonale migliore. Cavallo E4 sulla scacchiera e a questo punto, proprio alla ricerca delle semplificazioni, il giocatore con il bianco, quindi il grande maestro Andersen, gioca 3. Qual è l'idea? L'idea è sperare o comunque aspettarsi un cambio in C3 che poi chiaramente lo porterà in una posizione più comoda. Eppure Herrera Salinas, quindi il grande maestro con il nero, gioca una mossa che sorprende, gioca questa fantastica cavallo per F2. Se intendi migliorare la comprensione del tuo gioco, allora vienici a trovare all'interno dell'Accademia di Matto Scacco. Allora, vi dico subito come potremmo arrivare a questa idea di cavallo per F2. Nell'area, comunque sia, osservando bene la scacchiera, vediamo che ci sono dei pezzi indifesi, in particolar modo la donna e l'alfiere, quindi si può intuire che il pezzo indifeso si possa attaccare, quindi cavallo G5 è una mossa da considerare, non meno cavallo per F2. Chiaramente cavallo per F2 si collega all'idea che in caso di re per F2 la donna interviene in E3. Questo re non ha tante case dove andare perché se si sposta lungo la diagonale dell'alfiere bianco il pedone avanza, soddisfatto il nero da scacco, e dopo F1, diciamo alle brutte, nei peggiori dei casi, mangio C3. Però nei peggiori dei casi, perché qui possiamo anche ambire a qualcosa di più, tipo donna F3 scacco, il re si sposta, la donna per H1 scacco al re, il re si sposta, e dopo che mangio H2 riprenderò sicuramente quest'alfiere con scacco, quindi scacco, iniziativa, il mio avversario ha difficoltà a difendere, anche perché su alfiere per G2 seguirà il matto immediato, quindi questa è una posizione fantastica perché nel giro, diciamo dal nulla si crea una coordinazione e un'armonia nell'attacco dei pezzi del nero, quindi questo cavallo in F2 è intoccabile. Dopo una lunga pensata il bianco cosa ha fatto? Il bianco ha deciso di catturare l'alfiere lì in B4 e dopo cavallo per H3 il re si sposta e donna per E3. Donna per E3 è una mossa che minaccia scacco matta in una mossa e il nero quindi vuole concludere quanto prima la posizione raggiunta. E il bianco qui si ritrova con un pedone in meno, deve difendersi, il re è abbastanza scoperto, questa posizione è molto, diciamo, molto brutta. Donna F5 invece sembra risolvere tutti i problemi perché questa donna attacca il cavallo in D7, ok, il cavallo in D7 non è catturabile per via del matto, però attacca anche il cavallo in H3, quindi la donna in F5 sicuramente crea un fastidio. Il gioco degli scacchi, mi piace ricordare questa affermazione che vi proponevo in altri video, potremmo anche interpretarlo come un gioco di fastidi. Io do fastidio al mio avversario, lui dà fastidio a me, io do fastidio in modo un po' più grande. Quindi donna F5 sta creando un problema, sta creando una minaccia, ma qui la risposta del nero è ancora più bella, perché il nero gioca a cavallo F6 e dunque la domanda: cosa potrebbe mai accadere dopo donna per H3? Perché dopo donna per H3 il bianco ha un pezzo in più. Le minacce del nero sono tante perché potrebbe arrivare a donna F3 scacco, potrebbe arrivare
torre, non so, torre 5, torre 4, cavallo G4, cavallo E4, D4. Come vedete ci sono tante mosse da considerare, ma la domanda la rivolgo a voi: come potrebbe proseguire dopo la partita dopo donna per H3? Vi invito a scrivere lì in chat, nei commenti, e poi io cercherò di rispondere un po' a tutti. Se qualcuno non ha voglia di scrivere, poi semplicemente limitatevi a leggere i commenti. Tornando indietro, quindi questa è una posizione molto simpatica e molto critica, ma la partita continua in modo molto più affascinante. Alfiere C1 sulla scacchiera. Alfiere C1 ha esattamente la stessa idea: attaccare il cavallo, ma nel mentre attaccare anche la donna. E qui il nero sorprende tutti, anche chi stava commentando in diretta, con questa mossa molto bella. Questo cavallo è intoccabile perché in caso di cattura segue il matto in una. E in caso di cattura della donna anche peggio, perché io catturo con il cavallo, scacco il re, attacco il re, scacco doppio, perché comunque sia questo cavallo oltre al re attacca la donna, ma è ancora più affascinante questa mossa perché poi alla fine matto sulla scacchiera coordinando semplicemente due cavalli. Immaginate quanto possa essere brutto subire questo matto, o comunque quanto possa essere affascinante riuscire a darlo. E allora il bianco, dato che non può catturare la donna, gioca torre di 3. Torre di 3 vuole semplicemente giocare torre per donna, quindi immaginate che questa donna comunque è vincolata alla difesa del cavallo e dell'altro cavallo che c'è dietro. Ci sono tanti ruoli difensivi per la donna del nero, e ci sono così tanti ruoli difensivi che il nero non ci pensa due volte e gioca D4. Ok, quindi la donna era attaccata da prima, adesso è attaccata nuovamente, ma che succede con D4? Perché io catturo la donna e poi mi accorgo che questi tre pezzi leggeri, alfiere e due cavalli, insieme hanno creato una rete di matto. Anche questa sarebbe stata una chiusura abbastanza affascinante. Quindi la donna del nero è nuovamente intoccabile. A questo punto torre di 1 cercando di dare una casa al proprio re, perché io adesso voglio catturare la donna perché poi salvo, sposto il mio re, mi metto al sicuro e vediamo un po' come andrà la partita. Vi farei un altro quiz, ma essendo la posizione raggiunta in partita, quindi essendo a 2 mosse dalla conclusione, non ve lo faccio. Questa posizione il nero riesce a dare scacco matto in 2 mosse, semplicemente così: donna G1, il cavallo cattura, è costretto alla cattura, e il cavallo per H2 porta a questa posizione. Allora c'è da dire che il bianco sportivamente, riconoscendo la tecnica, la fantasia, la creatività del nero, si è fatto dare scacco matto. Quindi questo è anche un gesto di sportività che a grandi livelli si vede tra i giocatori. Molto bella questa coordinazione, alfiere, torre, due cavalli contro quel re bianco lì da solo, quindi con chiusura di scacco matto. Torniamo alla partita, vediamo un po' com'è andata. Dicevo che la partita, dopo le prime mosse non siamo in grado di decifrarla, potrebbe essere un inglese, potrebbe essere una partita slava, poi dopo qualche mossa siamo più verso un territorio di aperture slave, dove il vero e grande problema del nero è sempre questo alfiere, quindi portato l'alfiere in fianchetto non resta altro che dargli spazio. L'unico modo per dare spazio è appunto quello di cercare di fare C5. Dopo C5 il bianco ha preso al centro, consapevole dell'idea, consapevole che voglia isolare il pedone centrale, ma è chiaro qualcosa dobbiamo cedere, e cediamo un po' di attività alla donna e alla torre. La partita dunque prosegue in questo modo: il cavallo si sposta verso il centro, alfiere B4 coordinando lì 2 pezzi contro C3, e dopo cavallo E2, cavallo E4. Cavallo E4 è una sorta di bluff, o comunque è una mossa geniale, perché gioca sia a destra contro il cavallo sia a sinistra contro cavallo per F2, con cavallo per F2 che è poi la mossa realizzata in partita. A questo punto la partita prosegue, minaccia di matto una dopo l'altra. Qui se fosse un incontro di box sarebbe un tentativo di KO, un pugno dopo l'altro. Quindi donna F2 minaccia di matto, donna F5 sulla scacchiera, cavallo F6. A questo punto l'alfiere attacca la donna, che si sposta, o meglio si potrebbe spostare ma non si sposta perché arriva a cavallo G4 sulla scacchiera, difendendo tutto, cercando di creare appunto quel sovraccarico, coordinazione contro l'avversario. Torre di 3 giocata, D4, apriamo da lontano quell'alfiere che da premessa era il pezzo peggiore, ma poi diventa un pezzo fortissimo. Torre di 1 e conclusione fantastica con matto in 2, sacrificio di donna, cavallo cattura, cavallo per H2, scacco matto.
Spero che questa partita vi sia piaciuta. Questa partita è stata considerata la migliore partita del primo turno della FIDE World Cup. E come sempre vi invito a seguire i social di Matto Scacco, a seguire i canali Instagram dei vari commentatori, tra cui il mio, e appuntamento al prossimo video. E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!